Buon Natale a tutti i napoletani, a tutti gli abitanti della nostra città, a tutti quelli che hanno scelto Napoli per queste feste. Vi auguro un Natale di serenità, di armonia, con tanto amore nel cuore, che possa essere un Natale di solidarietà, di pace, di fratellanza e di convivenza nella nostra città. Buon Natale davvero di cuore.